Canto 45esimo di Ezra Pound Contro l'usura Con usura Nessuno Ha una solida casa di pietra Squadrata e liscia Per istoriarne la facciata Con usura Non v'è chiesa Con affreschi di paradiso Arpes et lus E l'annunciazione dell'angelo Con le aureole Sbalzate Con usura Nessuno Vede dei Gonzaga Eredie concubine Non si dipinge Per tenersi arte in casa Ma per vendere Vendere presto E con profitto Peccato contro natura Il tuo pane Il tuo pane Sarà straccio Vieto Arido Come carta Senza segola Né farina Di grano duro Usura Usura Non giunge Non giunge al mercato E le pecore Non rendono Peggio della peste E l'usura Spunta l'ago In mano Le fanciulle E confonde Chi fila Pietro Pietro Lombardo Pietra viva Firmata Adamo Mefecit Con usura Non sorsero Centrofim E centiler Usura Arrugginisce Il cesello Arrugginisce Arte Artigiano Tarla la tela Nel telaio Non lascia Tempo Per apprendere L'arte Di intessere oro Nell'ordito L'azzurro Si incancrena Con usura Non si ricama In cremisi Smeraldo Non trova Il suo memling Usura Soffoca Il figlio Nel ventre Arresta Il giovane Drudo Cede Il letto A vecchi Decrepiti Si frappone Fra i giovani Sposi Contro Natura Ad Eleusi Amportato Puttane Carogne Crapulano Ospiti D'usura Ciprio